E poi vedi come si apre, così, quello è il campanile di Valdobbiadene, quello lì, si gira di qua, quella è la valle del Piave, il Piave che scende lungo fino giù a Venezia, e poi andiamo dall'altra parte e tu vedi che qui c'è tutta la pianura. Il fatto che ci sia questa, vedi che è una conca così, perché poi questa montagna continua di là, no? E in parallelo ci sono queste due scende, ci sono queste due collinette, una del Cartizze e l'altra che è quella di Farra di Soligo e tutta quella versante là, e c'è questa ventilazione continua, no? Perché hai lo scambio con 1000 metri dietro che consente alle viti di stare bene, di star sane. Allora noi qua a Cadeizago che è terra più profonda, poi c'è tutta la parte orografica di terra. Ma ce la fai vedere in vigna? Certo. Qui noi dipende dalle annate, ma riusciamo a fare la glera è una varietà generosa, 90 quintali, 100, 110, dipende un po' dalle annate. Interveniamo poco ma nei momenti giusti, secondo me. Tipo per esempio questa annata qua che è il 2020 che stiamo iniziando a costruire adesso, ha fatto una stagione tutta secca, no? Tutto l'inverno molto secco. E noi lì per esempio non abbiamo più toccato l'erba in primavera, avevamo l'erba molto molto alta, poi è cambiato in un attimo, è iniziato a piovere per settimane e settimane, e vedi che lì dobbiamo cambiare, cambia il ritmo della cosa, no? E quindi via l'erba veloce, abbiamo lavorato giornate veramente intere e per 2 volte, cosa che noi per esempio l'abbiamo sempre cercato di tenerla più alta, e quindi è proprio un gioco, è come una danza con la natura, no? Che bisogna interpretare, capire, uscire, star fermi. Adesso magari per esempio ha fatto la luna sabato, no? È cambiato la luna nuova e qui col bel tempo, di solito questo è un po' un pronostico di una stagione che si sta riaprendo. Allora, il discorso che i giorni poi si accorciano, no? La pianta vedi che rallenta, inizia a rallentare, hai più tempo di gestirla, cambia la natura con il tempo. Se non esiste lo schema, si fa così, no. Ogni anno che viene. In totale sono 6 e mezzo. Piccola realtà. Allora 4 sono qui, appunto, stessa terra, stesso suolo. La zia Maria Rosa, la sorella del nonno, nel 68 si sposa e acquisisce gli altri 2 ettari a Saccol, vicino al Cartizze, dal quale facciamo l'altro vino, sempre rifermentato in bottiglia. E poi invece a cavallo del 2000, anche un po' prima, quando è arrivato proprio il prosecco, l'altro, quello il metodo Charmat, diciamo, più dolce, pulito, senza residuo di lievito, no? Molto appagante, no? Come gusto, e allora lì abbiamo vissuto degli anni molto molto duri. Noi il nonno, quegli anni là, che avevamo tutte le bottiglie qua, è andato a vedere perché anche mio padre ha chiesto di poter fare sto vino, no? E il mio nonno era sto signorotto così, e lui è andato là, gli ha spiegato: noi facciamo così, lo filtriamo, lo mettiamo qua, tutta la tecnica, no? E lui è tornato a casa, ha detto: io il vino mio dentro lì non lo metterò mai. Ho iniziato i lavori nel 30 e nel 32 è piantato. Questo sono sicuro, di là non lo so. E di queste ce ne sono parecchie, ce ne sono sotto lì. Non sono tantissime perché sai, non sono rimaste tutte, vedi che sono tutte queste qua. Foglia rettangolare, vedi? Così. E le radici sono bene o male queste fatte come la venatura qua, vedi? Strette e che scendono così. Allora, cosa succede qua dentro? Tutta l'uva viene raccolta a mano in piccoli cassoni. La cantina è in 3 piani, sfruttiamo un po' quella che è la collina, e qua sopra c'è la ricezione delle uve. Noi l'uva, ma soprattutto nei 2 momenti principali, è dall'uva al mosto, è per gravità, e anche l'imbottigliamento è per gravità, senza pompe. Sopra qui c'è un tavolo di cernita dove io e mia sorella controlliamo tutta l'uva prima che entri in cantina. Allora, tavolo di cernita, vedi che lì c'è il foro, c'è quel buco là,
controlliamo l'uva e poi c'è una diraspatrice e leggermente pigiato anche, cioè l'acino viene solo aperto, proprio poco. Da lì c'è un tubo di 12 metri telescopico che scende per gravità e andiamo a riempire tutti questi serbatoi di cemento per gravità, questi da sopra e questi 3 da quella valvola, quel boccaporto che abbiamo fatto fare apposta. La gravità è un'energia gratuita e delicata e quindi perché non usarla? La mia gran parte del cuore aromatico e anche di sostanze sta proprio in quella parte che è sotto la buccia, no? Attorno alla buccia. E il nonno, noi abbiamo sempre lavorato così, con questa leggerissima macerazione di un giorno, 2, 3, dipende, poi anche a fine vendemmia le ultime le tengo di più, però senza spaccare la buccia, perché se tu la frulli, la macini, la distruggi, lì perdi la strada maestra del vino, no? E il fatto di fare questo ci consente poi di avere anche tutte le fermentazioni spontanee, sia la prima che la rifermentazione in bottiglia, sono tutte e due entrambe spontanee, e anche la manolattica che fa comunque durante l'inverno, non si aggiunge niente. Il fatto di avere la manolattica, e qua nessuno è d'accordo in questo, genera una stabilità, perché comunque i miei vini in bottiglia dopo la rifermentazione l'hanno quasi sempre fatta, no? Quindi è una cosa che il vino vuole andare lì, quando lui poi è poca, perché noi raccogliamo l'uva piuttosto matura, ci deve essere la maturità anche fenolica, perché altrimenti se fai questi giochi con le bucce estrai tutto il vegetale e sei rovinato, no? Cioè qui si parte per una strada che non è legata alle interpretazioni della vinificazione in bianco o francesi, insomma qua siamo a Val d'Oviadene e hanno lavorato così per tanti anni, insomma, ecco, però